La tecnologia non può essere la costante se passi ore al telefono in una stanza distante. Il mondo tace, il mondo acconsente, socializzi poco e in modo inconcludente. Chattesi online in un solo secondo, ti connetti virtualmente con tutto il mondo, ma per attivare le tue amicizie scollega socialmente le tue furbizie. Invece di essere unico ed originale, vuoi apparire normale, vuoi apparire seriale, come tutti gli altri che più connessi credi con il mondo in cui vivi e ti rivedi. La rete non è sempre un beneficio, non deve diventare un maleficio. Attenzione dal mondo, non ti devi eclissare, se un messaggio a fondo ti fa inabissare. Internet può essere un mondo molto fantasioso, ma può essere anche tanto pericoloso. C'è un pericolo nella comunicazione, devi stare attento ad ogni tua azione. Offendere tu puoi, non essere maldestro, ma sai sempre tanto destro. Devi porre un limite a questa connessione, vivi il tempo libero con autentica comprensione. Sui social ti esprimi troppo liberamente, senza limiti e confini alla tua mente. Con gli schermi tu non puoi sostituire il faccia a faccia, ma è stupendo il momento in cui un'amica ti abbraccia. La rete non è sempre un beneficio, non deve diventare un maleficio. Attenzione dal mondo, non ti devi eclissare, se un messaggio a fondo ti fa inabissare. Difetti, insicurezze ti fanno vivere senza grinta, vorresti essere nata in un'era meno finta. La rete ha migliorato di molto la tua vita, ma l'invadenza alla tua privacy deve essere bandita. In questo momento i mi piace virtuali sono ambiti, ma è una sincera amicizia che ci rende molto uniti. Pian pianino senti mancanza di affetto e di attenzioni, condividi con la famiglia sempre le tue azioni. Non farti coinvolgere dalla vita digitale, perché la vita vera non è quella virtuale. La tecnologia può essere solo un salvavita, non sostituire la tua mente con le tue dita. Rischi di restare solo davanti ad uno schermo, lo sguardo e i gesti diretti sono il tuo punto fermo. Con gli schermi tu non puoi sostituire il faccia a faccia, ma è stupendo il momento in cui un'amica ti abbraccia. La rete non è sempre un beneficio, non deve diventare un maleficio. Attenzione dal mondo, non ti devi eclissare, se un messaggio a fondo ti fa inabissare. Messaggio con chi vuoi, ma non esagerare, perché i social tanto non ti fanno mai legare. Sono momenti che domani non rivivremo più. Cercherò di tenere il telefono all'ingiù. Con la pandemia ora tutto ti è impedito, se le regole rispetti accendi il mondo con un dito. E quando tutto questo finalmente finirà potrai tornare alla tua quotidianità. I social saranno meno da utilizzare, perché ci saranno amicizie vere da coltivare. Con i tuoi amici fuori casa potrai stare incollato al telefono, non dovrai più restare sullo schermo, non riveli chi sei realmente. Sui social ti mostri come vorresti nella tua mente. Con gli schermi tu non puoi sostituire il faccia a faccia, ma è stupendo il momento in cui un'amica ti abbraccia. La rete non è sempre un beneficio, non deve diventare un maleficio. Attenzione dal mondo, non ti devi eclissare, se un messaggio a fondo ti fa inabissare. La rete non è sempre un beneficio, non deve diventare un maleficio. Attenzione dal mondo, non ti devi eclissare, se un messaggio a fondo ti fa inabissare.